buongiorno al nostro presidente Luca Zaia, buongiorno. Buongiorno a tutti. Allora, parliamo chiaramente in apertura di maltempo. Cortina la frana sull'Alemagna, però una tromba d'aria ancora a Treviso. Cos'è accaduto? Siamo a fine estate e dobbiamo purtroppo abituarci a questi eventi importanti che creano disagi, creano danni e purtroppo a volte creano anche morti. Partiamo da Cortina ad Acquabona e lì siamo in una situazione di una frana che ad ogni pioggia arriva in strada. Non è, tanto per dare un'informazione ai cittadini, non è un'opera che deve seguire la regione perché è una strada ANAS e per cui l'ANAS deve mettere in sicurezza questa strada. Prova ne sia che le frane che stiamo seguendo noi sono tutte nel limite del possibile, diciamo, controllate. Parlo di peaio, parlo di borca o di quant'altro. Sì. L'ANAS è latitante, ma quando dico ANAS dico governo e lo dico ripetendolo, il governo, che è lo stesso che manda i suoi esponenti a fare le visite di cortesia in giro per il Bellunese. Penso a Santo Stefano di Cadore quando c'è stata la frana, però poi bisogna finanziarle le opere. Io ho chiesto 60 milioni di euro per fare la galleria di Coltrondo, ho chiesto di fare i paramassi per mettere in sicurezza l'attuale strada, ma non si è visto un centesimo. Questa è la situazione. Sono stati i 3 morti a San Vito, abbiamo avuto le frane e lo stato di crisi, quindi Acquabona, San Vito, Peaio, che Borca, e il risultato qual è stato? 2 milioni di euro su danni che raggiungono i 100 milioni di euro. Qua non funziona così, quindi io dico sempre, quando vedete un esponente del governo, ringraziamo per la visita, ma vogliamo i soldi, che sono i nostri soldi. Senta Presidente, la criminalità prosegue anche lì, soprattutto a Treviso, addirittura la palma di città più indifesa. Ci vuole il pugno di ferro, guardi, inutile che stiamo qui tanto a menare la storia della criminalità. Primo, non esistono i macrocriminali, i microcriminali, ma esistono i delinquenti. Secondo, bisogna fare a costi zero una legge in Parlamento che inasprisca le pene, cioè bisogna andare in galera e arrestarci. Terzo, bisogna fare un provvedimento, una legge, questa a costi zero, che permetta alle forze di polizia di fare le forze di polizia. Cioè, possiamo vedere devastare le città da disperati, no, global. Abbiamo visto Milano con Carcassonetti distruggere negozi e vedere i poliziotti che sono lì col manganello e non lo usano perché rischiano di prendersi una denuncia. Solo in un paese schizofrenico come il nostro questo può accadere. Parliamo di cose belle, il buono scuola, no? Si cerca di aiutare chi magari ha un reddito basso, no? A mandare i figli a scuola. Sì, questo noi lo facciamo e sarà sempre più difficile, questo lo devo dire, perché ce la stanno tagliando dappertutto a livello nazionale. Ricordo anche che in Veneto abbiamo una situazione particolare perché abbiamo 90.000 bambini dall'asilo, delle scuole dell'infanzia, che non hanno una scuola pubblica nella quale andare, cioè non esiste l'edificio, non esistono le maestre dell'asilo, quindi vanno nelle scuole religiose, nelle scuole cattoliche, dai preti, dalle suore, e noi investiamo circa 21 milioni di euro all'anno come regione per sostenere le famiglie, però le famiglie si sobbarcano gran parte dei costi e la verità è che grazie a questa situazione il Veneto fa risparmiare ogni anno allo Stato 400 milioni di euro, cioè sono i soldi che ci vorrebbero per mantenere aperte scuole per 1.000 bambini. Allora, unificazione ULS 1 e ULS 2, allora come stanno le cose? Stando alle ultime... Ma guardi, stanno che io resto anche stupito che ci siano persone, per carità, che magari non mi hanno votato, ma che non si rendono conto che hanno votato altri esponenti e candidati alla presidenza della regione che avevano il mio stesso programma sull'unificazione delle ULS, perché il centro-sinistra ha sempre parlato dell'ULS provinciale, i grillini hanno sempre parlato dell'ULS provinciale, cioè non capisco dov'è il problema. Poi, per carità, parlo ai miei sostenitori e parlo in generale ai cittadini, ma secondo voi siamo così folli da distruggere tutto quello che è stato creato fino ad ora? Innanzitutto vorrei chiedere quanti cittadini sanno il nome e cognome del loro direttore generale. Bella domanda. La verità è un'altra, che i cittadini, i servizi restano esattamente quelli di sempre, gli uffici
uffici che sono quelli di sempre, però non avrà, ad esempio Belluno, secondo la mia proposta, per carità il Consiglio sovrano, ma io l'ho fatta e l'ho scritta che poi resti nella storia che io comunque ho presentato. Non avremo più 2 uffici tecnici in una provincia, non avremo più 3 ad esempio nella mia provincia di Treviso, non avremo più 2 uffici legali in una provincia, non avremo più 3 ad esempio nella mia provincia di Treviso, per l'esempio di Treviso così si capisce ancora meglio. Sì. Non avremo più 2 uffici stampa, non avremo più 2 staff di informatica. I dipendenti dell'informatica delle US in regione sono 300. È tutta una serie di economie di scala che ci permette di risparmiare forse 50-60 milioni di euro all'anno. Sì. E vedo gente che fa la battaglia perché non vuole unificazione. Ma io dico, rispetto alle idee di tutti, ma guardiamo con concretezza. Dicono che sparirà la conferenza dei sindaci. Belluno avrà le 2 conferenze di sindaci come prima. Dicono che sparirà il direttore sociale. Belluno avrà il direttore del sociale come prima che fa capo alla conferenza dei sindaci. Ma perché bisogna dire tutte queste puttanate e non si legge la legge? Io parlo ai cittadini perché ai politici abbiamo già capito di che pasta sono. Non sono gli stessi politici che a Belluno nel 2012 dicevano i bellunesi che chiudevamo tutti gli ospedali. Sono stati chiusi gli ospedali. No. Lamone è aperto, Fetra è aperto, Belluno è aperto, Pieve di Cadore è aperto, Agordo è aperto. Ma di cosa stiamo parlando? Allora, invece... posso finire? Sì, prego. Sì, certo. Se qualcuno ha dubbi, chiami qualche amico, qualche conoscente di Chioggia. Perché dico Chioggia? Chioggia dal 2010, grazie alla mia scelta, non è più il direttore generale. Ce l'ha in fusione di fatto con Venezia. Cioè Chioggia con Venezia non è come dire Feltre con Belluno. Chioggia con Venezia sono 2 mondi diversi anche per le distanze. Sì. Bene, Chioggia con Venezia da 5 anni che hanno un direttore unico. Se riuscite a trovarmi uno a Chioggia che dice che è cambiato qualcosa, me lo portate in radio, ci dirà il nome e il cognome e sentiamo cosa è cambiato. 5 anni che c'è già la fusione di fatto a Venezia. Quindi insomma si risparmia, ecco. Vero? Ma soprattutto siamo più efficienti. Fra l'altro vorrei dirlo alle forze delle mie opposizioni. Queste cose qua si riescono a fare perché il governo ha legiferato in tal senso. Perché ormai tutte le regioni stanno andando in questa direzione. Guardate che non ho fatto io l'attacco alla Regione Veneto in campagna elettorale. È stato il primo ministro Renzi che da Palazzo Chigi ha detto che il Veneto ha troppe US. Quindi state zitti, per favore, state zitti. Almeno abbiate pudore di stare zitti. Lavoratori forestali sono state garantite le risorse. Questa è anche un'altra buona notizia, 2015-2016. Guardi, allora, innanzitutto sono fondamentali questi lavoratori. Sì. La vera tragedia è che non riusciamo dopo 20 anni, 30 anni, non so da quanto tempo esista questa vicenda, non riusciamo a regolarizzarli e farli diventare dei veri e propri dipendenti della regione. E ogni anno c'è sempre questo dibattito, tutti i bellunesi in particolar modo si ricorderanno che ogni anno c'è la protesta dei forestali per la riassunzione e per i pagamenti. La tragedia tutta veneta che non c'entra niente con i forestali della Calabria o con i forestali della Sicilia. Sicilia ha 22.000 forestali, il Veneto ne ha 400. Mamma mia. Allora, senta, parliamo anche di accorpamenti, no? Si dice che la prefettura verrà accorpata, sembra già fatto con Treviso, però oltre alla prefettura adesso si dice anche la questura di Belluno, accorpata con Treviso. Della questura non so nulla, della prefettura, dico i bellunesi che si agitano per la fusione, sì. Dico che hanno ragione ad agitarsi, ma l'energia che hanno per agitarsi la dedichino all'agitazione per chiudere tutte le prefetture. Ve lo dico da trevigiano, il vero progetto è chiudere le prefetture, non fonderle tra di loro. Cosa ci servono le prefetture? Abbiamo l'elezione diretta del sindaco, del presidente della regione, non servono più le prefetture. Il popolo si sceglie i suoi rappresentanti. Poi parliamo di spacciatori con permesso umanitario. A Mestre li hanno trovati. Insomma, un'accoglienza così. Dovremmo andare a chiederlo a quelli che hanno detto che io creavo allarmismi. Su 200.000 persone che arrivano con i barconi a Lampedusa, sarà pur possibile che qualche disgraziato e delinquente arrivi. Quindi io continuo a dire, noi non abbiamo paura del diverso, della pelle, del colore della pelle piuttosto che della cultura
o dell'estrazione sociale, ma abbiamo paura dell'ignoto, cioè di questi cittadini che arrivano qui da noi dei quali non sappiamo nulla, e ci inquieta pensare che 2 su 3 non sono neanche profughi, quindi stiamo dando ospitalità a gente che non ha bisogno, 2 volte su 3 è così, invece ci diano profughi veri, certificati, e quelli li aiutiamo, perché sarebbe un criminale chi non aiuta una persona che scappa dalla morte e dalla fame. Senta, onda di crimine poi anche a Treviso, proprio tra l'altro, no? Una città, qualcuno ha detto sono tornati dalle ferie anche loro. Bah, sì. Poi le dirò che per governare l'ordine pubblico ci vogliono leggi e ci vuole decisionismo. Penso che Gentilini abbia dimostrato che la pattuglia di vigili urbani che aveva la utilizzava non per far multe, ma per fare identificazioni, fermi, arresti. Abbiamo avuto una grande stagione di pulizia della città. Spero che la città non torni nell'oblio. Belluno si è dotata dei famosi occhi, no? Degli occhi telematici, degli occhi, diciamo, di queste possibilità di captare, per esempio, di leggere i numeri delle targhe delle auto magari rubate. Pare che funzioni. Sì, ma io faccio i complimenti ai bellunesi, perché poi questo è il futuro, che è quello di un grande fratello che un po' ci inquieta perché ci controlla tutto, sì, no? Sì. Come dico sempre io, scusate la volgarità, anche se ti fermi e fai la pipì, c'è qualcuno che comunque rischia di filmare, però dall'altro anche la sicurezza dei cittadini. Pensate anche quanti furti o quante tragedie, penso il delitto di Gorgo al Monticano, tutti si ricorderanno la devastazione e l'uccisione di quei 2 coniugi in quella villa a Gorgo al Monticano, ormai forse una decina d'anni fa, 2 pensionati trucidati. Alla fine le telecamere di caselli di autostrade, di bancomat e di altre menate varie hanno permesso ai carabinieri quella volta di trovare i colpevoli. Un'ultima cosa, Presidente, cosa ne pensa della situazione internazionale, soprattutto dell'Europa, per quanto riguarda i profughi alle frontiere, questi muri che vengono tirati su in Ungheria e cose del genere? Come la vede? Sarebbe che lei facesse questa domanda a tutti quei premi Nobel che hanno inneggiato alla disponibilità della Merkel. La Merkel ha detto porte aperte ai profughi in Germania, ovvero 2 punti tradotto in italiano: a casa gli immigrati che non c'entrano niente con i profughi. La Merkel ha detto esattamente quello che diciamo noi, e poi si vede, lo abbiamo visto ieri, comunità come la chiusura della frontiera in Austria, la chiusura della frontiera in Olanda, la civilissima Olanda. Prendiamo esempio dai paesi del nord Europa. La verità è che questa partita degli immigrati ce la gestiamo tutta da soli, come Italia, Grecia, insomma i paesi del Mediterraneo. È una tragedia. Io toglierei il premio Nobel della pace all'Europa. È stato dato il premio Nobel della pace in una realtà istituzionale che non esiste, che è tecnicamente scoppiata, e lo ha dimostrato con la gestione dell'immigrazione. Presidente, grazie, buon lavoro. Grazie a voi. Buongiorno. Alla prossima, grazie.